tutti, bentornati sul canale, benvenuti in un nuovo video e benvenuti nella riviera del Brenta. Oggi mi trovo a Stra, vi ho appena fatto vedere la facciata di Villa Pisani, detta la Nazionale, una delle ville più iconiche della riviera del Brenta. Da qui parto per fare una passeggiata, una sgambata, perché oggi la mia idea è quella di mettere sotto le gambe più chilometri possibili, perché sto preparando un nuovo cammino che vi dirò soltanto alla fine di questo video. Intanto venite con me, sarà tutta pianeggiante, però spero di portare a casa un bel po' di chilometri. Quindi partiamo da qui, da Stra, ci dirigiamo verso Fiesso d'Artico, lungo il Brenta, e vi racconto man mano quello che succede. Vamos, let's go! Dopo Stra ho proseguito lungo l'argine del Brenta, sono arrivato a Fiesso d'Artico. Fiesso d'Artico l'ho fatto tutto lungo l'argine fino a sbucare al ponte nel paesino di Palluello, e poi da lì ho preso la sinistra e sto sempre proseguendo lungo il Brenta, però me lo tengo un po' più spostato a sinistra, proseguo lungo questa strada che mi porterà a Dolo. Arrivati nella ridente Dolo, proseguiamo sempre lungo l'argine. Teniamo presente anche questo cartello, che qui passa la ciclabile. Ovviamente questo è un percorso non adeguato per chi cammina, ma è una ciclovia, chiamiamola così. Io mi sto permettendo di farla perché conosco, insomma, le distanze che posso percorrere, e il mio tentativo è quello di, come dicevo prima, cercare di mettere più chilometri possibili, perché sto preparando un cammino che vorrei fare fra qualche settimana, che ovviamente vi racconterò sul canale, e quindi diciamo che sto un po' inventando il percorso. Altra cosa che volevo dire, che in molti sempre mi chiedono che scarpe uso, cosa uso per questi cammini. Allora, io l'anno scorso ho usato le Trabucco 12 di Asics, quest'anno sto usando le 14. Se avete piacere di vedere una recensione su queste scarpe, che le sto usando per la prima volta quest'oggi, fatemelo sapere sotto nei commenti. Intanto Villa Ferretti Nani Mocenigo, stiamo uscendo da Dolo e andando verso Mira, e siamo più o meno a 9 km percorsi fino ad adesso.
e tutto procede molto bene. Ci siamo anche tolti un po' dal traffico perché si potrebbe arrivare a Mira anche dalla statale, però ho preferito evitare e fare questa strada che è molto più tranquilla, insomma. Si esce da quella direzione e ci si trova subito a questo incrocio, di là la statale, di qua il Brenta, questa villa. La via si chiama Tito e io prenderò questo per arrivare dritto a Mira e poi a Mira vediamo cosa deciderò di fare. Bene, allora quando sono arrivato a Mira ho attraversato il fiume, sono arrivato in statale, l'ho attraversata, praticamente la statale è lì. Percorrerò questo argine per un pezzo e più avanti là so che troverò un altro argine da costeggiare sulla sinistra per andare di nuovo verso Stra. Quindi diciamo che il mio anello è da Stra a Mira da una parte del Brenta e da Mira a Stra ritorno da un'altra angolazione, insomma, quindi i chilometri saranno più o meno un 25-26 alla fine della giornata. Comunque tutto quanto di pianura, un percorso appunto più ciclabile che pedonale, però dai, ci sta. All'altezza di questa passerella e di questa struttura inizia la nostra pista ciclabile e da qui si torna verso Stra. La parte di Argine fino ad Olo è ben frequentata e ci sono tanti che camminano, tanti che corrono, tanti con le bici. È un posto molto gettonato secondo me perché si vuole allenare un po'. E adesso io ho appena passato via Dolo, sono sempre lungo l'Argine, sono al 20° chilometro più o meno, tutto procede alla grande, direi super bene, quindi questo secondo me è un buonissimo allenamento in pianura.
Bene, sono arrivato a Stra, o meglio alla fine del percorso sull'Argine, e per chi fosse interessato di fare solo il percorso sull'Argine oppure fare il contrario di quello che ho fatto io, il percorso sull'Argine parte dal cimitero di Stra, che è proprio qui dietro. I chilometri sono stati più o meno 26-27. Ho voluto fare questo allenamento di sola pianura perché fra qualche settimana farò un cammino italiano, un cammino nelle Marche che si chiama il Cammino della Serenamiti, che parte da San Benedetto del Tronto e arriva a Sirolo. Quindi se volete vedere i capitoli relativi a quel cammino, iscrivetevi al canale e supportatemi, insomma, fate sì che vi faccia un po' scoprire a mio modo le bellezze della nostra Italia e anche del nostro mondo, perché più avanti arriveranno grosse sorprese. Era un bel pezzo che non mi dedicavo ad una bella camminata totalmente in piano, e devo dire che avevo un po' disimparato. Comunque dai, diciamo che la prima risposta è stata buona. Adesso nei prossimi giorni proseguirò con il mio allenamento. Intanto in questo video abbiamo apprezzato un po' la riviera del Brenta, abbiamo apprezzato nella prima parte delle ville, oserei dire imponenti, tutte quante bene o male del 1700 o giù di lì. Al ritorno ci siamo fatti l'Argine lungo e molto frequentato anche, quindi 26-27 chilometri belli, vissuti con grande spirito in questo territorio veneto che ci piace sempre. E niente, fatemi sapere se anche questo video vi è piaciuto, scrivetemelo sotto nei commenti, se vi va iscrivetevi al canale e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao!